Le scarpe trasporto tutta la platea nel mezzo di una mandria selvaggia E invece il caso è come? Per coprire questa puzza che avete addosso Di parcheggio L'odore nauseabondo di condominio Per forza poi sentite l'esigenza insana di farvi la doccia Non sono io che puzzo Siete voi che avete addosso un tanfo di centro commerciale Inquiettanti siete voi Voi che addosso avete quell'atroce odore di carte di credito di plasticume Basta un litro di vino a pasta Io faccio 14 pasti al giorno Vivere senza dipendenza